10 5, 4, 3, 2, 1 Vai! Vai per destra 5 In sinistra 2 In destra 5 In destra 2 Destra 2 Destra per sinistra 2 Per sinistra 2 Destra 5 In sinistra In destra In sinistra 2 Per destra 2 Sinistra 2 Per destra 2 Destra 2 Destra 4 Per sinistra Per sinistra 2 Destra 4 In sinistra 2 50 Sinistra 4 lunga Scompone Destra 4 Sinistra 4 lunga Scompone Destra 4 In sinistra In sinistra In sinistra Buio Scompone destra 2 Purca troia Tranquillo eh Franco Vai per sinistra Al cartello Al cartello doppio Al cartello doppio Sinistra scompone In sinistra 2 Sinistra 2 Per destra 4 Per sinistra 5 30 30 Destra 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 Scompone in destra Scompone in destra Scompone in destra Per destra Al muro Destra 4 Stai largo Per destra 2 Stai largo Per destra 2 30 Va bene Sinistra 2 Sinistra 2 Sinistra scompone Bravo Franco Per destra 2 Per destra 2 70 Va benissimo Array Minchia Array sinistra Al buio Sinistra 5 Buio Sinistra 5 Per sinistra 4 4 Tramuri Sinistra 5 Vai Per destra 100 100 Vai Muro Destra 5 Stai a sinistra In destra 4 Muro Destra 5 Stai a sinistra In destra 4 Per Sinistra 2 Per sinistra 2 Per sinistra 2 30 Bravissimo Sinistra 5 Due tempi 50 50 Destra 3 Destra 3 Destra 3 Più Per sinistra 5 Per sinistra 3 Per sinistra 3 Sinistra 3 Per sinistra 3 Per sinistra 3 più Sinistra 3 più Bravo Per destra 4 In sinistra 70 Per sinistra 4 Per sinistra 4 Per sinistra 4 meno Per sinistra 4 meno Alle case Stai a sinistra Per destra 2 Chiude Per destra 2 Chiude Bravissimo Franco Così Ok Per sinistra 100 Per destra 4 30 Destra 4 30 Destra 4 meno meno Per sinistra 5 Per sinistra 5 30 Destra 3 In sinistra 2 Destra 3 In sinistra 2 In destra 50 Destra Per sinistra 4 Destra Per sinistra 4 Per destra 3 Per destra 3 Sinistra 3 In destra 2 Sinistra 3 In destra 2 Tranquillo Franco Per sinistra Per sinistra Alla casa Sinistra 2 Sinistra 2 E negli curi Un bel po' Zalita Vai per sinistra 70 Destra 2 Vai Destra 2 Vai Per sinistra Per destra 100 Destra 4 lunga In sinistra 4 Chiude 2 In sinistra 4 Chiude 2 4 Chiude 2 Chiude qua Franco Per destra 3 Più Sinistra scompone In sinistra 4 In destra 4 In sinistra 4 In sinistra 4 Meno Sinistra 4 Meno 50 Destra In destra 4 Destra In destra 4 Per sinistra 4 Per sinistra 4 Scompone 4 Scompone Per sinistra 5 Sinistra 5 In sinistra Destra Sinistra Destra E sinistra Scompone All'albero Sinistra 4 Albero Sinistra 4 In destra 2 In destra 2 Per sinistra 1 Per sinistra 1 50 Bravissimo Sinistra 4 Per destra 4 E al buio Sinistra Al buio Sinistra In destra 4 Per sinistra 4 Lunga Stra 4 Per sinistra 4 Lunga In destra Destra E alla casa Destra 2 Destra 2 Alla casa qua Franco Per sinistra 4 In sinistra 3 Vai tranquillo Franco Per destra 50 Per destra 50 Sinistra 4 In destra 2 Sinistra 4 In destra 2 Per destra Per destra 30 Destra e sinistra 2 Sporco rotto Sporco rotto Per destra 3 Per sinistra 3 Più Sinistra 3 Più Destra 20 Sinistra in destra 3 Sinistra in destra 3 Al buio Dosso dritto Buio Dosso dritto Scende Destra 4 Scende Destra 4 Per sinistra 4 Scompone Per sinistra 4 Scompone 50 50 Destra Per destra 4 Meno Destra 4 Meno In sinistra 4 Destra 3 In sinistra 2 Destra 3 In sinistra 2 Ok Franco Vai Per destra In sinistra Destra In sinistra Per destra 4 In destra 3 Per destra 4 In destra 3 3 3 50 Destra 4 Per sinistra Destra 4 Per sinistra 50 Destra 3 In sinistra 1 Destra 3 In sinistra 1 Dai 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 70 Sinistra Sinistra Lunga Sinistra Lunga Strettoia In destra 1 Laggiù c'è il destra 1 Sinistra Lunga Bello Sinistra Lunga In destra Lunga In destra Lunga Allo stop Sinistra 3 Destra Lunga In sinistra lunga, allo stop destra, sinistra 3, in destra 3, ok, boom, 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 boom.